Il becchino del paese era un uomo assai infaticabile. Ogni giorno doveva scavare molte fosse per seppellire i numerosi corpi che gli venivano portati. Lavorava fino a notte fonda, per lui non esisteva altro, banga e corpi. Non era un tipo da lasciarsi intimidire dalle sciocche superstizioni, la paura della morte non lo riguardava. Anzi, di notte, quando vagava per il cimitero, non portava neppure la lanterna con sé, temerario com'era. Finché una notte, a poco dalla fine del suo turno, mentre s'aggirava tra le lapidi e un mare di nebbia, dalla terra della tomba che aveva appena finito di ricoprire poche ore prima, sbucò una figura. La creatura, totalmente ricoperta di fango, si avvicinò barcollante al becchino, emettendo versi strazianti. Il becchino, senza nemmeno un momento di esitazione, le sfracellò il cranio con la vanga. Poi, estratto un panno dalla giacca, ripulì dal sangue il suo prezioso strumento di lavoro. Rigettò il cadavere nella fossa e bonficchiò. Sempre la stessa storia. Odio quando non muoiono asfissiati dopo che li seppellisco con tanta cura.